Buonasera e benvenuti dal Paladirso di Eboli, quarta giornata di Serie A Futsal, Fel di Eboli, Colormax, Pescara, calcio a cinque. Misael, Andre e Fabinho, si parte, si parte. Fornari in avanti alla ricerca di Tres. Primo squillo Fel di Eboli, di Rudney Tres. Tres calcia direttamente in porta Mazzocchetti. Rieta alla ricerca di Romano, chiuso da Misael, dell'onder per Misael, è solo contro Lion. Giro palla degli ospiti, solissimo Andre contro Lion. Mancia, sposta e calcia, Mazzocchetti girassi, Coco Schmidt, immenso lo chiude e riparte, serve Morgado che sfiora il gol. Può avanzare, deve avanzare. Calcia Lion che avanza, va da Mancia, Tres e solo. Allarga, per il destro di Ercolessi, alto. Palla in avanti per Fornari, bola Mazzocchetti. Avanti per lo stesso Poletto, lo chiude Coco Schmidt. Andre la fa sua calcia, la parata di Lion. Coco Schmidt, l'alza per Misael, bellissima palla. Misael! 1-0, Color Max Pescara, la messa dentro Misael. Romano. Dentro per Fornari. Fornari di destro per Sergio Romano! 1-1, fel di Eboli. La palla di Lion intanto per Fornari. Tres riceve. Tres la mette dentro e c'è l'autogol di Misael. sorpasso, fel di Eboli. 2-1. La conclusione di Fornari e c'è la rete! La rete! Gio del Fornari! 3-1, fel di Eboli. Falle in avanti adesso Misael solo contro Lion. Sciupa malamente Misael. Bagatini, spinto da Dallonder. Ed è fallo. Mazzocchetti. Va Fornari! Dove l'ha messa Giader Fornari? 4-1, fel di Eboli. Esplode il palla di Ilseu. Parte Fornari. Ancora Giader Fornari! 5-1, fel di Eboli. Misael, calcio, ancora Lion. Adesso Morgado, Lion, fa gli straordinari, poi calcia Bagatini. Rilancia per Ercole, Calcia Caponigro! Mazzocchetti. Al termine del match. Palla per Caponigro, la parata di Mazzocchetti, altro autogol. Anzi, è gol di Fabio Poletto. Il primo è mai a fel di Eboli e 6-1. 6-1. Ma il cronometro segna zero. Finisce qui la fel di Eboli. Vince e convince 6-1 ai danni del Colormax Pescara. Per questa sera è tutto. Un saluto e un ringraziamento da Carmine Fine. Ci risentiamo per la prossima gara casalinga della fel di Eboli. per la prossima gara. Grazie a tutti.